Quando si dica il nome Antonio Ornano, hai fatto proprio una faccia nei confronti di tuo marito come per dire Ma che cazzo è Antonio Ornano? Abbiamo organizzato questa bellissima serata insieme a Zelig per festeggiare per il quinto anno la smemoranda come diario ufficiale del festival di collisioni Buon divertimento, ciao a tutti Dai, dai, succede? Non capisco, vado giù ma torno su Hai le mutande elasticizzate? Ma stai attento, falle lasciare andare pian piano perché se no fanno fionda ti ritrovano al terzo piano come un mio amico Quante volte ho sussurrato amore d'amore Buonasera, signor, kiss me goodnight No, non può venire su No, non è che può venire su No, non può venire su No, per favore Ma guarda, no, no Perché non abbiamo fermato? Scusate Sì, lasciare, guarda, c'è anche un uomo Eh? È scordato il piano, possiamo continuare a ribadire questa cosa ma presumo ci siano stati dei controlli prima del piano Il maestro oltretutto è laureato al conservatore, il master Non so se ci sono dei controlli ma è evidentemente scordato Posso dare un'occhiata? Ma lei è del mestiere? Sì, sono accordatore di pianoforte Le contro-serenate Sono serenate dove tu hai portato fuori una per sei mesi e alla fine non è successo niente Neanche un limone Un po' succede Allora vai sotto casa di Lely e canti una canzone tipo così Tanto si vedeva che avevi le gambe velose anche sotto ai leggings E quel doppio vento non va via se non fai jogging Ti ho conosciuto una grigliata Almeno un po' di insalata perché comunque da quel periodo ne vedo un po' inquartata E l'altro! lì c'è molto barolo che c'è più barolo qua che da questa parte bene mi parli lì grazie bella collisioni 2-3-1-8 qui per voi con il suo flow stumolo si frema si può prestare come on senti come vola la mia voce ogni volta che si vai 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 i pochi che si scuole esatto non si vai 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 sono qui tagli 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 è nera è parcheggiata qui di fronte in questa meravigliosa estate 2018 sopra questo palcoscenico amici pezzi di famiglia e soprattutto voi grande pubblico ma non parlano con me sono come me ma ci sentono meglio e questo è il barolo non mi sento ma non parlano io vai così vai così ancora un altro giro cifra sul parco non mi sento non mi sento ma non parlano non è non è sono come me ma ci sentono meglio e come le supposte abitare in blister full optional con carri o per cento venti detti per sedani ma cocosse di isola vivo col timore di poter sembrare poveri ma che hanno ostentato ma tu vorresti invidia ma coprano incostante non mi sento